Giunsero ai luoghi laddove adesso tu scorgi mura possenti e sorgere la rocca della nuova Cartagine. Ma voi chi siete? Da quali terre veniste? E dove vi dirigete? A lei che diceva così, egli sospirando e traendo la voce dal profondo del petto. O Dea, se io proseguissi rievocando dalla prima origine e tu avessi tempo di ascoltare la storia dei nostri travagli, vespero prima, chiuso l'Olimpo, seppellirebbe il giorno. Noi, dall'antica Troia, se giunse ai vostri orecchi il nome di Troia, portati per mari diversi, la tempesta a suo arbitrio sospinse sulle spiagge libiche. Sono il pio Enea, che porto con me sulle navi i penati sottratti al nemico, noto per fama oltre le stelle. Cerco la patria Italia e la culla della mia razza, discesa dal sommo Giove. Mi imbarcai con 20 navi sul mare Frigio, guidato dalla madre Dea, seguendo i fati prefissi. Ne restano appena 7, sconnesse dalle onde e da Euro. Ignoto, derelitto, percorro i deserti della Libia, respinto dall'Europa e dall'Asia. Venere, non sopportando che egli si lamentasse ancora, lo interruppe così, tra il dolore. Chiunque tu sia, non credo che in viso ai celesti respiri l'aria vitale, poiché giungesti alla Tiria città. Prosegui e recati di qui alle soglie della regina. Infatti,
Ti annuncio superstiti compagni e la flotta tornata, e mutati venti, sospinta al sicuro. Se l'augurio non mi insegnarono invano genitori fallaci. Guarda, disposti festosi in schiera, 12 cigni che l'uccello di Giove, disceso dall'eterea plaga, atterriva nell'aperto cielo. Ora, in lunga fila, vedi, si posano a terra o posati la scrutano. Simili a superstiti, scherzano con ali scroscianti e cingono il cielo in un circolo che diffondono canti. In modo non diverso da loro, le tue navi e il nerbo dei tuoi tengono il porto, ovi entrano a vele spiegate. Prosegui. E per dove ti conduce la via, dirigi il passo. Disse, e volgendosi, rifulse il roseo collo. Le chiome spirarono dal capo un odore divino d'ambrosia. La veste fluì ai piedi, e nel passo si rivelò veramente dea. Negli occhi porta la mia donna amore, perché si fa gentil ciò che ella mira. Ov'ella passa, ogni om ver lei si gira, e cui saluta fa tremar lo core, sì che, bassando il viso, tutto smore, ed ogni suo difetto allor sospira. Fugge dinanzi a lei, superbia ed ira. Aiutatemi, donne, farle onore. Ogni dolcezza, ogni pensiero umile nasce nel core a chi parlar la sente. Ond'è laudato chi prima la vide. Quel che la par, quando un poco sorride, non si può dicer né tenere a mente. Sì, è nuovo miracolo e gentile. Quel che la par, quando un poco sorride, non si può dicer né tenere a mente. Si è nuovo miracolo e gentile. Thank you.
mi recai a Cartagine, quando da ogni parte l'animo mio era sconvolto dagli amori disonesti, come una caldaia in ebollizione. Non amavo ancora e bruciavo dal desiderio di amare. E per questa interiore indigenza odiavo me stesso, meno indigente di quanto fossi. Assetato d'amore, andavo cercando un oggetto da amare, aborrendo da una via sicura e senza insidie. E avevo fame dentro me, di un cibo spirituale, di te, mio Dio. Ma quella fame non mi dava stimoli, né desiderio di cibo incorruttibile, e non già perché ne fossi sazio, ma perché quanto più digiuno, tanto più ne ero nauseato. Perciò l'anima mia era inferma, piagata, si gettava al di fuori, miseramente avida di sfregarsi al contatto delle creature sensibili. Ma anche se non le avrei amate, se non avessero avuto anima. Procediamo per mare, radendo i vicini Ceraun, di dove la via per l'Italia è brevissimo e il viaggio sui flotti. Il sole frattanto cade e i monti s'oscurano d'ombra. Ci stendiamo vicino all'onda, in grembo alla terra bramata. Sorteggiati remi e sparsi sull'asciutta riva, ristoriamo i corpi. Il sonno fluisce nelle membra stanche. La notte, sospinta dalle ore, non saliva ancora a metà del corso. Palinuro si leva alacre dal giaciglio ed esplora ogni spirare di vento. E spia con l'udito la brezza. Osserva tutte le stelle scorrenti nel tacito cielo, Arturo e le Iadi piovose ed entrambe le Orse. E scorge, volgendosi intorno, Orione armato d'oro. Dopo che vede tutto immutato nel cielo sereno, da poppa da un chiaro segnale. Muoviamo la flotta e tentiamo la via e apriamo le ali delle vele. E già rosseggiava l'aurora, fugate le stelle, quando vediamo lontano oscuri colli e bassa l'Italia. Italia! Grida per primo Acate. Italia! Italia! Salutano i compagni con lieto clamore. Allora il padre Anchise pose una corona su un grande cratere e lo colmò di vino puro e invocò gli dèi, eretto sulla regia poppa. O dei, signori del mare e della terra e delle tempeste, date un'agevole via con il vento e spirate favorevoli. Crescono le brezze sperate. E già crescono le brezze sperate. E già la poppa ormai si muove e il porto si apre ormai vicino e sulla rocca
appare il tempio di Minerva. I compagni raccolgono le vele e volgono a riva le prue. Il porto è curvato ad arco dal flutto orientale. Le rocce protese spumeggiano di spruzzi salmastri, ma esso è al riparo. Turriti scogli abbassano le braccia in duplice muro e il tempio s'addentra dalla riva. Qui, primo auspicio, vidi quattro cavalli d'un niveo candore sull'erba a pascere nella vasta pianura.
se si presenterà al tuo sguardo un bosco folto di vecchi alberi, più alti dell'ordinario, i cui fitti rami, con l'intrecciarsi gli uni agli altri, tolgono la vista del cielo, l'altezza di quella foresta, il mistero del luogo, lo spettacolo impressionante dell'ombra, così densa e continua, in mezzo alla libera campagna, ti assicureranno della presenza di un Dio. E se un antro, aprendosi in rocce profondamente corrose, tiene quasi sospeso un monte, un antro non scavato da mani umane, ma formato nella profondità dei suoi recessi da cause naturali, un senso di religiosa trepidazione colpirà il tuo animo. Noi veneriamo le sorgenti dei fiumi, dove l'acqua erompe dal profondo, si innalzano altari. Sono oggetto di culto le fonti di acque termali, ed alcuni laghi sono considerati sacri, o per il loro colore cupo, o per la smisurata profondità. O Sirmio, diletta fra le penisole e tutte le isole, che su acque chiare di laghi e sul vasto mare l'uno e l'altro Nettuno innalza, con quanta gioia e quanto piacere ti rivedo. Non mi parvero d'essere lontano dalle terre bitinie e della Tinia, e sereno poterti contemplare. Quale felicità più grande, se liberi d'ogni pena, con la mente leggera di pensieri, ritornando a casa stanchi, da paesi stranieri, nel sospirato letto riposiamo. Questo il compenso di tante fatiche. O mia bella Sirmio, salve! Rallegrati, ora il tuo signore è qui, e voi, lidie onde del lago, rallegratevi, echeggiate nella casa a gridi ridenti di gioia. Amor, che muovi tua vertù dal cielo, come il sol lo splendore, che là s'apprende più lo suo valore, dove più nobiltà suo raggio trova, e come el fuga oscuritate e gelo, così, alto Signore, tu cacci la viltate altrui del core, né ira contra te fa lunga prova. Da te conven che ciascun ben si muova, per lo qual si travaglia il mondo tutto. Sanza te è distrutto quanto avemo in potenzia di ben fare, come pintura in tenebrosa parte, che non si può mostrare, né dar diletto di color, né d'arte. Feremi nello cor sempre tua luce, come raggio in la stella, poiché l'anima mia fu fatta ancella della tua podestà primeramente. Feremi nello cor sempre tua luce, come raggio in la stella, poiché l'anima mia
Tu fatta ancella della tua podestà, primeramente. Onde a vita un disio che mi conduce con sua dolce favella in rimirar ciascuna cosa bella con più diletto quanto è più piacente. Per questo mio guardar m'è nella mente una giovane entrata che m'ha preso. E hagli un fuoco acceso, come acqua per chiarezza fiamma accende, perché nel suo venir li raggi tuoi con li quai mi risplende saliron tutti su negli occhi suoi. E hagli un fuoco acceso, come acqua per chiarezza fiamma accende, perché nel suo venir li raggi tuoi con li quai mi risplende saliron tutti su negli occhi suoi. Ma già la regina, tormentata da un profondo affanno, nutre una ferita nelle vene e un cieco fuoco la divora. Il grande valore dell'eroe, la grande gloria della stirpe le ritornano in mente, non dileguano, impressi nel cuore, il volto e le parole. L'affanno non concede alle membra la placida quiete. L'aurora seguente illuminava le terre con la luce febea e aveva allontanato dal cielo l'umida ombra, quando, già perturbata, parla alla concorde sorella. Anna, sorella, che sogni mi tengono sospesa e m'angosciano. Che ospite straordinario è entrato nel nostro palazzo, quale mostrandosi in volto, che forza nel cuore e nelle armi. Credo davvero che sia, non è fede illusoria, di stirpe divina. Il timore accusa gli animi ignobili. Quali fati lo hanno agitato, che guerre sofferte narrava, se non fosse decisione irremovibile e fissa nel cuore di non volermi unire a nessuno con vincolo coniugale, dopo che il primo amore mi ingannò e mi illuse con la morte. Se non avessi in odio il talamo e le fiaccole nuziali, forse per questo solo potrai soccombere al peccato. Anna, lo confesso, dopo la morte del misero sposo Sicheo e la casa insanguinata da fraterna strage, egli soltanto ha scosso i miei sensi e m'ha fatto vacillare l'animo. Riconosco i segni dell'antica fiamma, ma voglio che prima la terra mi s'apra in un abisso e il Padre Onnipotente mi spinga con il fulmine tra le ombre del pallido erebo e la notte profonda. Prima che ti violi, o pudore, o sciolga le tue leggi, quello che per primo mi unì a sé mi rapì l'amore. Egli lo abbia con sé
E lo serbi nel sepolcro. Detto ciò, riempì la veste di dirotte lacrime. Mi prometti, mia vita, che questo nostro amore sarà eterno e felice. O grandi dei, fate che sia vero ciò che promette e che lo dica dal profondo del cuore. Potremo così mantenere per tutta la vita questo sacro giuramento d'amore senza fine. Il mio insegnamento
nella mia città natale, mi ero formato un amico che la comunanza degli studi mi rendeva carissimo. Pari di età, era come me nel fiore della giovinezza. Eravamo cresciuti insieme, insieme nella scuola, insieme nei giochi. Ma tu, oh Dio delle vendette, e nello stesso tempo fonte della misericordia, tu che incalzi da tergo quelli che ti fuggono, che ci riconduci a te per vie misteriose, ecco, lo strappasti da questa vita, dopo solo un anno di un'amicizia dolce a me, più di tutte le dolcezze della mia vita di quel tempo. Quel dolore avvolse nelle tenebre il mio cuore. Tutto quello su cui posavo lo sguardo era morte. Un supplizio diventò per me il luogo dove mi trovavo. Incredibile infelicità, la casa paterna. Quanto avevo avuto in comune con lui, senza lui, era tramutato in immenso tormento. I miei occhi andavano ricercandolo ovunque e non lo trovavano. Tutto mi era diventato odioso perché egli non c'era. E non mi potevo più dire: eccolo, viene, come quando era assente, ma vivo. Ero diventato un grande enigma per me stesso. Domandavo all'anima mia perché fosse così triste, perché mi dolesse tanto. Ma essa non sapeva che cosa rispondermi. E se le dicevo: spera nel Signore, essa non mi ubbidiva. Che il cielo e la terra e il vento taci e le fere e gli augelli il sonno affrena, notte il carro stellato in giro mena e nel soletto il mar senza onda giace. Vecchio, penso, fardo, piango. E che mi sface sempre me innanzi, per mia dolce pena. Guerra è il mio stato, d'ira e di duol piena. E sol di lei pensando ho qualche pace. Così, sol d'una chiara fonte viva, move il dolce e l'amaro, ond'io mi pasco. Una man sola mi risana e punge. Così, sol d'una chiara fonte viva, muove il dolce e l'amaro, ond'io mi pasco. Una man sola mi risana e punge. E perché il mio martir non giunga a riva, mille volte il dì moro e mille nasco. Tanto dalla salute mia son lunge. E perché il mio martir non giunga a riva, mille volte il dimoro e mille nasco, tanto dalla salute mia son lunge.
risponde. O più cara della luce alla sorella, ti consumerai sola e dolente per l'intera giovinezza e non conoscerai i dolci figli né i doni di Venere. Credi che di ciò si curino le ceneri e i mani sepolti? Sia, un giorno nessun marito ti piegò affranta, né Livia, né prima in Tiro. Hai spregiato Iarba e gli altri capi che nutre l'Africa, terra ricca di trionfi. Resisterai anche a un amore gradito. Con queste parole infiammò l'animo ardente d'amore, diede speranza alla mente dubbiosa e dissolse il pudore. Prima si recano nei templi e implorano la pace sulle aree. Sacrificano, secondo il rito, scelte pecore bidenti, a Cerere legislatrice e a Febo e al padre Lieo, a Giunone prima di tutti, che tutela i vincoli nuziali. La bellissima Didone, tenendo nella destra una coppa, la versa tra le corna d'una candida giovenca, o s'aggira davanti alle statue degli dei tra le ricche aree, e rinnova il giorno con doni, e aperto il petto delle vittime, consulta con respiro sospeso le viscere palpitanti. Oh, ignare menti dei profeti, che giovano all'invasata i voti e i templi. Frattanto, una dolce fiamma divora le midolla, e tacita vive la ferita nel cuore. Arde l'infelice Didone e vaga per tutta la città, invasata, quale una cerva colpita da una freccia, che un pastore inseguendola incauta tra fisse con dardi, da lontano nei boschi cretesi, e le lasciò dentro l'alato ferro, ignaro. Quella percorre in fuga le selve e le balze di te, ma non si distacca dal fianco l'asta mortale. Ora conduce Enea con sé attraverso le mura e mostra le ricchezze Sidonie e la città preparata. Comincia a parlare e a metà del discorso s'arresta. Ora, sul calare del sole, desidera un nuovo convito e chiede, folle, di udire ancora una volta i travagli di Troia. E ancora una volta pende dalle labbra del narratore. Poi, appena si congedano e la luna a sua volta oscurandosi nasconde la luce e le stelle calanti conciliano il sonno, si tormenta sola nel vuoto palazzo e giace sui tappeti abbandonati. Lontana, lui lontano ascolta e vede, presa dall'immagine del padre che tiene in grembo a scagno, cerca di ingannare così l'indicibile amore. Thank you.
o nostra pazzia, che non sa amare gli uomini come devono essere amati gli uomini. O stoltezza dell'uomo che soffre sregolatamente di mali umani. Tale era la mia condizione allora. Perciò ribollivo, sospiravo, piangevo, mi conturbavo senza riposo, sconsigliatamente. Mi trascinavo un'anima spezzata e sanguinante, infastidita di essere trascinata, né trovavo dove darle riposo. Non amenità di boschi, non giochi e canti, non aulenti recessi, non banchetti, non voluttà del riposo o del letto le davano sollievo. Nemmeno i libri, nemmeno la poesia. La luce stessa mi era odiosa e tutto ciò che non era lui mi riusciva greve, tedioso. Gemiti soltanto e lagrime. Ivi soltanto trovavo un po' di sollievo, che se l'anima mia cercava di strapparsene, ero gravato dal pesante fardello della mia infelicità. Thank you.
Se vedi un uomo impavido di fronte ai pericoli, libero dalle passioni, felice fra le avversità, sereno in mezzo alle tempeste, che guarda gli altri uomini dall'alto e gli dèi da pari a pari, non sarei preso da un senso di venerazione per lui? E non dirai, c'è in lui qualcosa di troppo grande e di troppo sublime, perché la si possa confondere con questo misero corpo in cui è imprigionata. Una forza divina vi è discesa, una potenza celeste vivifica la sua anima eccellente, moderata, che considera tutte le cose al di sotto di sé e passa oltre, che ride di tutto ciò che noi temiamo o bramiamo. Un essere tanto grande non può esistere senza un sostegno divino. Perciò la maggior parte di lui è là, donde è discesa. Come i raggi del sole toccano la terra, ma hanno la loro fonte nell'astro da cui sono emessi, così l'anima grande e santa è stata mandata quaggiù perché potessimo conoscere qualcosa di divino. Essa ha rapporto con noi, ma rimane congiunta alla sua origine, da cui deriva e a cui volge sguardo e aspirazioni. Dunque, che cos'è quest'anima? È un principio spirituale che non risplende se non della sua luce. Amore Dio, si pien di meraviglia, come chi mai cosa incredibile vide. Mirianco stei quando ella parla o ride, che sol se stessa e nulla altra assimiglia. Dal bel seren delle tranquille ciglia sfavillan sì le mie due stelle fide. Ch'altro lume non è chi infiammi e guide, chi d'amar altamente si consiglia. Qual miracolo è quel quando tra l'erba quasi un fior siede, over quand'ella preme col suo candido seno un verde cespo. Qual miracolo è quel quando tra l'erba quasi un fior siede, over quand'ella preme col suo candido seno un verde cespo. Qual dolcezza è nella stagione acerba vederla ir sola coi pensier suoi insieme, tessendo un cerchio a loro terso e crespo. Qual dolcezza è nella stagione acerba vederla ir sola coi pensier suoi insieme, tessendo un cerchio a loro terso e crespo. Che cosa amo? Quando amo te,
non la bellezza corporea, non la leggiadria dell'età, non il fulgore della luce, così caro a questi occhi, non dolci melodie di canti variati, non la fragranza dei fiori, dei profumi, degli aromi, non manne, non mieli, non membra care agli amplessi carnali. Non sono queste le cose che amo quando amo il mio Dio. Eppure amo in un certo senso la luce, il suono, il profumo, il cibo, l'amplesso, quando amo il mio Dio. Luce, suono, profumo, cibo amplesso dello spirito. Dove rifulge all'anima mia, luce che non ha limiti di spazio, armonia che non svanisce nel tempo, profumo che il vento non disperde, gusto che la voracità non nausea, amplesso che la sazietà non scioglie. Questo amo, quando amo il mio Dio. Nessuna può dire che fu amata tanto quanto, mia Lesbia, fosti da me amata. Mai nessuna fedeltà fu tanta quanto la mia nel tuo amore. Passavo in rassegna, nella visione del mio spirito, tutta quanta la creazione, quello che in essa è visibile, cioè la terra e il mare, e l'aria e le stelle, gli alberi, gli animali mortali, e tutto quello che non ci è visibile, cioè la parte superiore del firmamento, tutti gli angeli, le sostanze spirituali. Anche queste, però, la mia immaginativa le distribuiva in luogo e luogo, come fossero corpi. Pensai la tua creazione come una sola grande massa, distinta nei vari generi di corpi, o corpi veramente tali, o spiriti raffiguranti corpi, e la immaginai grande, non conforme a realtà, il che non potevo sapere, ma così, a piacere. Delimitata però in ogni sua parte. Tu poi, oh Signore, l'avvolgevi, la penetravi per ogni verso. Tu però infinito, in ogni parte e direzione, come se il mare si stendesse dovunque. Solo mare, per una immensa infinità di spazio. E tenesse immersa in sé una spugna, grande quanto si voglia, ma finita. Quella spugna sarebbe piena, senza dubbio, in ogni sua parte, del mare infinito. Così pensavo la creazione. Finita e imbevuta di te, infinito. Così pensavo la creazione, finita e imbevuta di te, infinito.
Subito i venti sconvolgono il mare e alti si levano i flutti. Siamo dispersi e agitati dal vasto gorgo. I nembi avvolsero il giorno e un'umida notte ci tolse il cielo. S'infittiscono, squarciate le nubi, i fulmini. Usciamo sbalzati dalla rotta ed erriamo sulle cieche onde. Così erriamo sul mare per tre incerti soli, nella cieca caligine e altrettante notti senza stelle. Infine, il quarto giorno, apparve ergersi una terra e lontano svelare montagne e levare fumo. Le vele cadono, sorgiamo sui remi. I marinai instancabili rovesciano con forza le schiume e spazzano i lividi flutti.
Siamo sul palcoscenico, la coreografa Viviana Podavini. Grazie a tutti.